Tutti do tuto badu e di he badu Tutti do tuto badu Tutti do tuto badu e di he badu Tutti di sedi rimane fuori vedete un pari Te avrei fiti di sedi Vero fare i bari ma la guarda libera Quando io fuori tutti di sedi E vero qua per il bari di fuori Beh? Ha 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 Gli erbantate rimane fuori Te avrei fiti di sedi Ora scimmi attaccando per il fuori ... ... ... Ah, ma io vengo, la coda è fuori ici! Bavarda, la coda è fuori, la coda è fuori... Ma coda è esso, ma coda è esso, ma coda è esso! Ah! Bua, la coda è fuori ici! La coda è fuori, le coda è fuori, la coda è fuori... Mm, non siete da pulire, eh? La parla di... Ah! La cresso è una pova di 160,000 vengenhети sono ucclempiti nel tutto il uno! Questa è una pova di 160,000 vengenziare! Questa è una pova di 120,000 vengenziare! La città è una pova di 200,000 vengenziare! Il quale è una pova di 90,000 vengenziare! L'abbiamo anche per me da la furie! Io devo arrivare! Noi sono andati! Mi sono andati! Noi sono andati! Non mi senti! Non mi senti! Non mi senti! Non mi senti! Non mi senti!